minerario nel nord-ovest della Sardegna, tra Sassari e Alghero, alla scoperta di una presenza ebraica che affonda le radici in tempi antichissimi. I primi ebrei arrivarono probabilmente al seguito dei mercanti fenici che costituivano delle colonie nelle zone costiere della Sardegna. Sappiamo che con le guerre giudaiche molti prigionieri erano stati trasportati a Roma come schiavi nelle latifondi e nelle miniere di cui l'isola era ricca. I cronisti romani ci parlano di 4.000 giovani ebrei strappati letteralmente dalla comunità israelita di Roma per essere arruolati e relegati in Sardegna per combattere il banditismo. Una storia suggestiva che dall'età antica fino al XV secolo ha visto convivere la minoranza ebraica con il popolo sardo, un intreccio che vede l'apice durante il Medioevo con l'arrivo di famiglie di diversa provenienza. Nel Medioevo arrivarono dei mercanti ebrei nelle città che erano sotto l'influenza delle repubbliche marinarie di Genova e di Pisa e loro costituirono dei primi nuclei a cui poi si sovrapposero quelli che arrivarono invece dopo la conquista catalano-aragonese. Sarà proprio la conquista spagnola, nei primi decenni del Trecento, a dare il maggior impulso allo sviluppo dell'ebraismo in Sardegna. È così che sorgono le juderias, i quartieri ebraici, luoghi di libera residenza, non chiusi come i ghetti, dove gli ebrei si stabilirono in gran numero. A metà del 1300, ad esse si aggiunsero anche ebrei in fuga dal sud della Francia, infiammata dalle persecuzioni. Adesso siamo al centro della giuderia sassarese e agli ebrei sassaresi era stata concessa una zona tra Porta Nuova e Porta Uzzeri da abitare. In questi vicoli c'era tutto un pullulare di attività, artigiani, mercanti, piccoli commercianti, i quali esercitavano i loro mestieri, ma non erano soltanto questi i mestieri loro, erano anche medici, erano uomini istruiti, insegnanti, macellai, calzolai, avevano le loro scuole, avevano le loro sinagoghe, avevano un loro tribunale. Costruita nel 1383, la sinagoga di Sassari, di cui oggi non rimane traccia, probabilmente sorgeva nell'area un tempo dedicata all'oratorio di Santa Croce, attualmente occupata dal seminario vescovile e dall'auditorium dedicato a Giovanni Paolo II, una zona circondata da via Maddalena e dall'antica via Macao. Ma testimonianze concrete della presenza ebraica a Sassari sono custodite nel museo archeologico della città. Nel museo Sanna di Sassari abbiamo per esempio delle lapidi funerarie in marmo con delle iscrizioni. Una riguarda un certo Aniano, nipote del capo della sinagoga, e un'altra Gaudiosa, una piccola bambina di più o meno 3 anni. È commovente questa iscrizione, perché si vede tutto l'affetto dei genitori che la ricordano e dicono tanti particolari. Poi abbiamo ancora, sempre nel Museo Sanna, delle lampade ebraiche con delle menorah, un sigillo sempre con delle menorah, queste provengono da Porto Torres.